Cado, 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 cado Camilla, devi andare a scuola Ah sì, arrivo Aspetta un secondo Devo mettere questo qui Camilla, già tardi? No, va bene arrivo, se non faccio tardi, prendo la cartella e arrivo subito eccomi alfa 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 beto abcdfg alfa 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 beto abcdfg alfa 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 beto abcdfg che cos'è tutto questo baccato? gioca gioca lancio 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 alfa alfa beto abcdfg ok allora faccio subito i bighiogattoli Lasciali E esci dalla mia camera Che ci fai qui nella mia camera? Scusa sei uscito dal computer Ma ti pari che devo trovare una persona appena torno da casa? Che ero vista nei miei giocattoli Alfa, alfa, alfabeto Ia, ia, ia Alfa, alfa, alfabeto Ia, ia, ia Alfa, alfa, alfabeto Per favore, esci dalla mia camera Subito Esci dalla finestra, non dalla porta Sennò poi i miei genitori si spaventano Forza, esci E non rientrare in camera mia Ballo, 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 ballo Lacio, lancio, alfabeto Mangio, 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 caramelle Squishy, squishy, squishy Casino, casino, casino Si aprò pure la finestra, guarda Sono pure gentile Vado, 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 vado Vado via vado via vado via Fu una bruttissima giornata passata oggi Figuriamoci che quel computer è decisamente strano E devo mettere a posto io tutti i giocattoli Ormai il bastone non mi serve più Pensavo fosse un ladro all'inizio Che rubava i miei giocattoli Ma non è mai esistito un ladro a giocattoli O almeno credo Devo mettere tutto a posto Eppure la mia astronave preferita in Star Wars Ha pure staccato qui tutto il pezzo L'avevo costruito pezzo per pezzo Adesso è tutto Credo che funzioni ancora Figata si funziona ancora Una cosa brutta è che ho da mettere tutti i puzzle dentro quella scatola di Harry Potter Di Hogwarts che rappresentava Hogwarts Avevo già cominciato però non ho ancora finito tutto Un intero lavoro finito in frantumi Perfetto Chiamiamo Fiocco dai Perché in effetti Young signorino la sua musica non è niente male E mi ha fatto venire un bel pezzo dedicato a Fiocco Invece che chiamarti Young signorino Ti chiamerò Signor Fiocco Perciò Signor Fiocco, Signor Fiocco, Signor Coccole Signor Fiocco e Signor Fiocco, Signor Coccole Signor Fiocco, Signor Coccole Signor Fiocco, signor Fiocco, signor Coccole, signor Fiocco, signor Coccole, signor Fiocco, signor Coccole. Senza Coccole te non vi vesti, vero? Signor Fiocco, signor Fiocco, signor coccole e? E questo è Fiocco... Cado, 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 cado